o riguardate questo che in voi cosa ha fatta la storia vabbè anzi di preso voi mi chiami al telefono e poi te lo do se mettiamo d'accordo col prezzo comunque oggi voglio guardare una bella notizia di giorno primario medico di notte trans in strada piano notizia di giorno all'ospedale di prato stimato primario di notte lungo le vie di pistoia in cerca di clienti perfino gli agenti che lo hanno fermato sono rimasti soppresi dalle strane abitudini di un nuovo professionista della zona giunte alle pattuglie e molti hanno cercato di darsi alla fuga ma in gran parte non ci sono riusciti scusate che se leggo un po' perché ho scritto a cazzo di cane qua ma qui mi riesco a leggere vabbè lo ragazzo non rimasto vabbè hanno cercato di darsi alla fuga vabbè quando la poesia ha proceduto alla loro identificazione hanno trovato alcune sorprese anche imbalanzanti sicuramente il momento più umiliante è stato quando si sono ritrovati davanti al primario con addosso una palucca nera a caschetto una menigonna un bel travestimento se non fosse stato per la barba le gambe muscolose sui tacchi alti il medico è stato rilasciato senza alcuna imputazione questa è una bella notizia perché uno va all'ospedale si fa operà il primario dei contro coglioni dice guarda quello è il professore di di come cazzo si chiama c'è un bravo primario quello ha operato un sacco di persone però però c'è un però questo del giorno era medico e le notte ho viava al culo faceva il trance poi che? poi se veste la donna la barucca caschetto cababba carino eh i gambe muscolosi pelosi vabbè ma ognuno può fa quello che cazzo gli pare però uno che c'è c'è il primario che va in giro così ma come cazzo se siamo ridotti? ma voglio dire una cosa siccome di pre c'ha certi gusti un po' strani no? a di pre c'ha sentito sto primario no? perché non lo vai a trovare? ma vabbè ora parliamo seri no? che vi voglio dire? abbiamo immaginato la gente che si è fatto operare a sto dizio poi sto dizio lo va più a culo la notte era bella cosa non so che cazzo di me ma finisce qua perché non so che dico basta non so che dico